pantaloncini Canterbury, taglia L, sono alto 1,83 m e la taglia è perfetta. A livello di tessuto sono abbastanza spessi, non sono proprio leggerissimi, anche se poi dopo quando si indossano sono molto comodi. La tasca è profonda, vedete c'entra praticamente anche parte del polso, guardate quanto viene profonda. 100% cotone, lavabile, lavatrice a 40 gradi, si può stirare, la si può mettere in asciugatrice, quindi un tessuto veramente molto comodo. Il colore è bello, pantaloncino semplice e consiglio quindi l'acquisto.